Musica Ho corico di Riccione, ci sarò anch'io alla fabbrica dei leader Si parlerà di tante cose per cercare di migliorarci Perché alla fine se proviamo a migliorare noi È un pochino come se riuscissimo a migliorare il mondo Vi aspetto a bestia, cose belle, infinite, infinite Solo cose belle Musica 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 Musica